Ehm, qualcosa di blu? Con calma, sbringhi, con calma. Sì! Sbringhi, sfiga! Sì, sbringhi! Ehm, c'è il giallo! Yeah, yeah! Money! Money talks! Here comes the money! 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 Sbringhi, sfiga! Questo! Poi, in due, in due! Il giallo è quasi, per il giallo. Va in realtà il tuo momento di chiare perché mi pare questa grip dove fai tipo il 360 uno scope vai Vai ce la dupi Fai il 360 Bro Fai il 360 Fai la scala vai Vai il tuo momento Fai la scala Ma vittoria Aiuto era una possibilità di essere naipe if we won right now with no more kills we'd be kind of caught up what the fuck why no i just sniped him he just sniped him we got that rookie we got that rookie i was aimed in at him and i just saw his body collapse oh that's a funny thing troppo e troppo ragazzi mi ha tirato un 300 in testa mi ha tirato questo mezzo de fango de merda porca troia bacio tua madre no ma come cabbo raga mi ha ammazzato cabbo dai non ci credo che schifo dai non ci credo che schifo raga vi prego ammazzate vi prego ragazzi vi prego ma io ho visto un diego pensavo che era con la via abbiamo abbattuto diego guardate posso no raga possiamo andare andiamo dio dio porcellino cazzo hai fatto tre di loro non c'è fuori mi scegherano scegherano andate via giocatela giocatela voi ma davvero si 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 no no è impazzito no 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 eh oh 25 Bello, bello ho preso il cazzo. No, si è fermo, eh? No, stavo pieno del bounce. Morte. Mottona mia! Headshot snipe! Ogni tanto viene un block out nero. Nei, fatti cazzo. Trova, c'è il secondo secondo. C'è sta leggendaria. C'è sta leggendaria da me, non babbo. Arriva. Arriva. Ho fatto uno. Ho preso il splash, ho preso il splash, ho preso il splash, ho preso il splash. Devo androppare allora, doppiamo. Qua, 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 qua! 120! Buon internito! C'è neppure quello, c'è neppure questo! Eh? Come sei? Quanto sei, quanto sei alto? Eh, chi, ti chiesto quanti anni hai? Ah, uh, one, 17. One night. Wow. One seven? One seven? Che, tu? One seven? Questa! Uh, babbo di giro tu. Sì, è mentira. Avrà vinto quello di... Mi vengono circa 70. Oh, cazzo, stavo pres... Stavo pres... Ma c... Un attimo, un attimo, un attimo, un attimo. Un attimo, un attimo, un attimo, un attimo, un attimo, un attimo. Non buildate quando uscite. C'è neanche il livello. Sì, non buildate. Mi faccio il mine all'aperto, allora. E magari vieni qua. Magari nonno in mezzo al fiume. Cosa devo dirti? È un coglione, è un coglione, è un coglione. È un coglione. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Io ho un turomatico. C'è la macchina che io vorrei che tu vedessi qua. Ok. La vedi questa? Oh, mi sento male. Mi sento male. Mi sento male. Mi sento male, Vinto. Che coglione? Che coglione? Che coglione? Io la vedi, infatti, ho un paolo, va bene. Ma te lo giuro? Ma chi è che mi... T'erano 0 mass? Stai andando a prendere la carta, zitto, zitto, coglione. Ti devo abbassare su... Ah! Sono morto. Ma me ne ho il cecchino intero nel chat. Madonna, ci sono fluid. Cazzo, lo cecchino nel chat, volevo chiuscarlo. Sì, utratemi, fine di troia! Ragazzi. Sì, giuro, basta. Ho quasi messo... E' crollato tutto, ragazzi. E' crollato tutto. E' crollato tutto. Forse. Sono come che strabolle. Ma, dettagli.